quest'anno la grande siccità si era estesa fino alle zone meridionali del Kenya. Gli uomini si erano messi in salvo abbandonando in tempo le loro abitazioni, ma gli animali selvaggi erano rimasti a soffrire la fame e la sete. Era già da qualche tempo ormai che Elsa viveva per conto suo nella macchia. Essendo stata allevata da noi, era preparata meno degli altri animali ad affrontare i pericoli della vita allo stato brado. Questo io e George lo sapevamo bene e ne eravamo preoccupati. La sua forza e il suo coraggio non erano sufficienti a proteggerla nemmeno da un aculeo lanciato da un porcospino terrorizzato. Fa fatica anche a respirare. Domani, quando sguazzerà nell'oceano, avrai freddo. Gli animali però resteranno qui. Questa è la tua prima vacanza dopo quasi 2 anni. Non dirmi che stai cambiando idee. No, questo no. Solo vorrei che piovesse. Pioverà. L'aereo di Max, quello? Non credo, l'aspettavo per domani. Chiunque sia deve imparare ad atterrare. Salve. Sono Terry Hill. Piacere. Temo di aver perso la strada e sto morendo di sete perché ho finito anche l'acqua. Avete visto? Il territorio che ho sorvolato è davvero terribile, ma nello stesso tempo splendido. Che cosa vuoi bere? Oh, qualsiasi cosa. Dai. Grazie.